Il battito Com'è strano dirlo, ma non ho cuore. Respiro, ascolto, vedo, ma non so amare. Abbraccio, accarezzo, sfioro, ma non sento. Non provo sentimento alcuno. Piango, ma non sono triste. Rido, ma non sono felice. Com'è strano, non so spiegarlo, ma non ho cuore. Non so cosa sia potuto accadere, in qualche istante preciso e per colpa di chi o di che cosa, e mi chiedo quale male oscuro abbia potuto spingere il mio cuore talmente in fondo da impedirne la risalita. L'ho perduto, o forse me l'hanno rubato, non lo ricordo. Eppure, a volte, nel silenzio della notte, lo sento battere, e batte forte, batte intensamente, batte per te, e chissà, forse, posso ancora aspirare. L'ho perduto, o forse me l'hanno rubato, non so spiegarlo, ma non so spiegarlo. L'ho perduto, o forse me l'hanno rubato, non so spiegarlo.